L'estate ormai è passata e il tempo è corso avanti e non ha aspettato neanche per un momento. Ed io a guardare indietro per afferrare il senso dei giorni ormai passati, distanti e assaporati. E le visioni contemplate con la voglia dentro. E un amore sconfinato ti abbraccia a consolare, così forti per esorcizzare fino in fondo la paura. Col sorriso a rischiarare ancora un altro giorno. A riscaldare il cuore nell'imbrunire dell'autunno. Tra gli indorati boschi e le annebbiate aurore. A ritrovar l'ardore di regalarsi baci e parole dolci e parole vere.